Lezione 1. Idee di cucina. Buongiorno Anna, stavo pensando a cosa cucinare per cena. Ehi John, che ingredienti hai? Ho pollo, riso e alcune verdure. Sono fantastici! Potresti fare una frittura o una casseruola. Una frittura sembra veloce e deliziosa. Sì, puoi aggiungere salsa di soia e spezie per un sapore extra. Adoro quell'idea. Dovrei servirlo con riso o nuggets. Il riso sarebbe perfetto. Assorbirà bene la salsa. Non vedo l'ora di provarlo. Grazie per i suggerimenti. Lezione 2. Esplorare Roma. Ehi Anna, ho sentito grandi cose su Roma. Ciao John, è una città meravigliosa. Il Colosseo e la città del Vaticano sono assolutamente da vedere. Assolutamente. La storia di quei luoghi è affascinante. Lo so, sei mai stato a Roma? Non ancora, ma è nella mia lista dei desideri. Cosa ti è piaciuto di più? Il cibo era incredibile. La pasta e il gelato autentici sono indimenticabili. Sembra delizioso? Non vedo l'ora di provare la vera cucina italiana. Lo adorerai! E non dimenticare di esplorare i mercati locali. Ottimo consiglio. Mi assicurerò di includerlo nei miei piani. Lezione 3. Celebrare gli eventi. Buongiorno Anna, stavo pensando a tutti i diversi tipi di feste. Ehi John, ci sono feste di Natale, feste di compleanno, feste di addio e altro ancora. Esattamente. Ognuno ha la sua atmosfera unica. Sì, qual è il tuo tipo di festa preferito? Adoro le feste di compleanno, soprattutto quando c'è di mezzo la torta. La torta è sicuramente un punto culminante. Mi piace l'atmosfera festosa delle feste di Natale. Anche quelli sono divertenti. Preferisci ospitare o partecipare a feste? Mi piacciono entrambi, ma l'hosting mi dà la possibilità di essere creativo. È vero, è possibile impostare il tema e le decorazioni. Lezione 4. Auto ecologiche. Ehi Anna, ho letto dell'efficienza del carburante nelle auto. Ciao John, è un argomento importante. Vengono apportati continui miglioramenti. Assolutamente. Le emissioni delle auto più pulite sono cruciali per l'ambiente. Sì, aiuta a ridurre l'inquinamento e promuove la sostenibilità. Hai considerato l'acquisto di un'auto elettrica? Stanno diventando più convenienti ed efficienti. Questo è un buon punto. Inoltre spesso hanno costi di manutenzione inferiori. Esattamente. Penso che sia il futuro dei trasporti. Sono d'accordo. La tecnologia sta davvero avanzando rapidamente. Lezione 5. Orari di pagamento. Buongiorno Anna, devo confermare l'orario del check-out in hotel. Ehi John, quanto tempo dobbiamo fare il check-out domani? Hanno detto che è alle 12:00. Buono a sapersi. Dovremmo pianificare la nostra mattinata di conseguenza. Sì, possiamo fare colazione prima di fare le valigie. Sembra un piano. Pensi che avremo abbastanza tempo? Penso di sì, a patto di svegliarci presto. Vero! Impostiamo una sveglia per ogni evenienza. Buona idea. Voglio assicurarmi che non abbiamo fretta.
Lezione 6. Piani avventurosi. Ehi Anna, stavo pensando che potremmo iniziare a invitare anche i nostri amici avventurosi. È un'idea geniale. Sarà ancora più divertente con un gruppo. Esattamente. Quali attività dovremmo pianificare per tutti? Che ne dici di fare escursioni ed esplorare alcune attrazioni locali? Ottimi suggerimenti. Magari potremmo anche fare un falò di notte. Sì, i falò sono perfetti per raccontare storie e godersi spuntini. E possiamo organizzare alcuni giochi per intrattenere tutti. Lo adoro, creerà ricordi duraturi per tutti. Facciamo una lista di chi invitare e cosa pianificare. Lezione 7. Preferenze dei libri. Buongiorno Anna, ultimamente mi sto tuffando nei romanzi gialli. Ciao John, sembra emozionante. Cosa ti piace di loro? Mi piace le suspense e cercare di risolvere gli enigmi. Sono più interessato alla fantascienza, espande la mia immaginazione. La fantascienza è affascinante. Hai un libro preferito? Sì, adoro Dune per la sua intricata costruzione del mondo. Ne ho sentito parlare. Dovrei controllarlo. Dovresti assolutamente. È un classico del genere. Magari possiamo scambiarci i libri più tardi. Lezione 8. Libertà e unità. Ehi Anna, ho pensato all'attuale generazione in Germania. Ciao John, cosa hai in mente? Questa generazione si è guadagnata il diritto alla libertà, compresa l'unità familiare. Assolutamente. È fondamentale che le persone si connettano con i propri cari. Sì, le famiglie dovrebbero essere in grado di sostenersi a vicenda, non importa dove si trovino. Promuove il senso di appartenenza e di comunità. Esattamente. La libertà di unirsi è un diritto fondamentale. Spero che sempre più persone difendano questi diritti a livello globale. Anche io. È essenziale per una società pacifica. Lezione 9. Esperienza culturale. Buongiorno Anna, sto programmando il mio viaggio in Europa. Ehi John, quanto tempo pensi di restare lì? Direi almeno 2 settimane per vivere appieno la cultura. Sembra perfetto. Avrai tempo per visitare le attrazioni più famose. Sì, voglio esplorare i mercati locali e provare il cibo autentico. Ottima idea. Ogni paese ha i suoi sapori unici. Sono anche entusiasta di incontrare gente del posto e imparare le loro tradizioni. Ciò arricchirà la tua esperienza di viaggio. Sono d'accordo. Connettersi con le persone rende il viaggio indimenticabile. Lezione 10. Valutazione della strategia. Ehi Anna, dobbiamo valutare la nostra strategia per il progetto. Assolutamente. Su quali aree specifiche dovremmo concentrarci? Penso che dovremmo esaminare i nostri obiettivi e vedere se sono ancora rilevanti. Questo è un buon punto. Forse possiamo anche valutare le nostre risorse. Giusto. Stiamo utilizzando i nostri team in modo efficace. Potrebbe essere necessario adattare i ruoli in base ai punti di forza di tutti. Concordato. Quali cambiamenti possiamo apportare per migliorare il nostro approccio? Forse possiamo introdurre check-in settimanali per una migliore comunicazione. Sembra perfetto. Implementiamo e vediamo come va.
Lezione 11. Arrivo a Londra. Buongiorno Anna, presto andrò a Londra. È emozionante. Stai effettuando ricerche sulle procedure di arrivo? Sì, io sono. Qualche consiglio per orientarsi in aeroporto? Decisamente. Assicurati di avere i documenti pronti per la dogana. Buona idea. Dovrei cambiare valuta prima del mio arrivo. È consigliabile avere con sé della valuta locale, ma è possibile utilizzare anche i bancomat. Grande. E il trasporto dall'aeroporto? La metropolitana è veloce e comoda, ma sono disponibili anche i taxi. Considererò entrambe le opzioni. Grazie per il consiglio. Lezione 12. Scegliere un'auto. Ehi Anna, oh mio Dio, ci sono così tante macchine qui. Lo so, quale dovrei scegliere? Che ne dici di quella Honda nera laggiù? Sembra carino. La Honda è nota per l'affidabilità. Esattamente. Quali caratteristiche dovrei cercare? Controllare il chilometraggio e lo stato degli pneumatici. Buona chiamata. Voglio anche vedere lo spazio interno. Sì, il comfort è fondamentale, soprattutto per i lunghi viaggi. Lo terrò sicuramente a mente. Lezione 13. Diritti e modifiche. Buongiorno Anna, stavo leggendo dei diritti delle minoranze. Ciao John, questo è un argomento importante. Cosa hai trovato? Inizialmente i diritti erano limitati, ma gradualmente questo diritto fu esteso a tutti gli uomini. Sì, è affascinante il modo in cui la società si evolve nel tempo. Assolutamente. Quali altri cambiamenti hai notato? La spinta verso l'uguaglianza ha acquisito slancio negli ultimi anni. È vero, è essenziale per il progresso e la giustizia. Spero che continueremo a vedere cambiamenti positivi in futuro. Anche io. Tutti meritano di far sentire la propria voce. Lezione 14. Sostegno alle famiglie. Ehi Anna, stavo leggendo di come avremo sopportato la battaglia per le nostre famiglie. Questo è un argomento importante. Cosa significa per te? Significa che dovremo sostenere le vedove e gli orfani rimasti indietro. Assolutamente. Meritano il nostro aiuto e la nostra compassione. Sì, possiamo fare tutto ciò che potrebbe essere necessario per assisterli. È uno sforzo comunitario. Come possiamo essere coinvolti? Potremmo fare volontariato presso enti di beneficenza locali o organizzare eventi di raccolta fondi. Ottima idea. Coinvolgere la comunità può fare una grande differenza. Sono entusiasta di iniziare ad avere un impatto. Lezione 15. Approvazione e fede. Buongiorno Anna, stavo pensando a quanto possa essere impegnativo il suo appoggio. Interessante. A quale approvazione ti riferisci? Si tratta di cercare l'approvazione nella nostra vita personale e professionale. Vedo. Può essere difficile quando ci sentiamo sotto pressione. Esattamente, ma Dio è in grado di operare su di noi dandoci la forza. Sì, è importante avere fiducia in noi stessi. Credo che sia in grado di guidarci attraverso decisioni difficili. Assolutamente. Avere fiducia che siamo sulla strada giusta è essenziale. Mi sento più sicuro quando lo ricordo. Lezione 16.
Funzionalità dello smartphone. Ehi Anna, guarda questo smartphone. Ho uno schermo grande e un processore veloce. Wow, sembra impressionante. Cos'altro ha? Ha anche un'ottima fotocamera per scattare foto di alta qualità. Carino. Adoro avere una buona fotocamera sul mio telefono. Anche io. Rende molto più semplice catturare i ricordi. Ha una lunga durata della batteria? Sì, dura tutto il giorno anche con un uso intenso. Questo è un punto di svolta. Odio dover caricare spesso il telefono. Lo stesso qui. Questo telefono sembra perfetto per me. Lezione 17. Consapevolezza e presenza. Buongiorno Anna, ho notato che ultimamente mi sento più presente. È fantastico. Cosa pensi che ti abbia aiutato a raggiungere questo obiettivo? Ho praticato consapevolezza e meditazione. È una pratica meravigliosa. Può davvero ridurre lo stress. Sì, mi sento meno stressato e la mia mente è più chiara. Dovrei provarlo. Quanto tempo mediti ogni giorno? Solo una decina di minuti, ma fa una differenza enorme. Inizierò con 5 minuti e vedrò come va. È un buon piano. Probabilmente ne sentirai subito i benefici. Lezione 18. Nuovi occhiali. Ehi Anna, venerdì ho preso gli occhiali. È fantastico. Come appaiono? Ai miei amici piacevano, dicevano che con gli occhiali stavo bene. Scommetto di sì. Che stile hai scelto? Sono rettangolari e un po' trendy. Ottima scelta. Hanno fatto la differenza nel modo in cui vedi le cose? Sì, adesso è tutto molto più chiaro. È fantastico. Ti piace indossarli? Decisamente. È bello vedere finalmente bene. Lezione 19. Bicchieri da cocktail. Buongiorno Anna, stavo pensando ai bicchieri per i vari cocktail. Sembra divertente. Che tipologie stai considerando? Sto guardando bicchieri da martini e bicchieri da highball. Quelli sono classici. Hai un cocktail preferito? Adoro i mojito. Hanno un sapore straordinario in un bicchiere alto. I mojito sono rinfrescanti. Ora che abbiamo gli strumenti, impariamo alcune ricette. Sì, potremmo anche organizzare una serata cocktail. Sarebbe fantastico. Possiamo invitare qualche amico. Inizierò a raccogliere alcune ricette. Lezione 20. Esplorare la città. Ehi Anna, hai esplorato il museo locale? Non ancora. Vale la pena visitarlo? Assolutamente. Le mostre sono affascinanti e informative. Sembra intrigante. Cos'altro dovrei vedere? Anche il centro storico è un'ottima opzione. È pieno di storia. Adoro i luoghi storici. Sono disponibili visite guidate? Si offrono tour che spiegano il significato di ciascun sito. Perfetto! Pianificherò una visita questo fine settimana. Ti divertirai davvero, c'è così tanto da scoprire. Lezione 21. Merenda. Buongiorno Anna, stavo pensando alla nostra uscita questo fine settimana. Suona bene. Cosa hai in mente?
Penso che potremmo aver bisogno di spuntini per il viaggio. Decisamente. Che snack suggerisci? Che ne dici di un mix di tracce e barrette di cereali? Grandi idee. Sono facili da confezionare e nutrienti. Potremmo anche volere della frutta come opzione rinfrescante. Adoro la frutta. Mele e banane sono perfette per i viaggi. Facciamo una lista e prepariamo tutta. Lezione 22. Vita di campagna. Ehi, Anna, stavo pensando alla vita in campagna. Sembra interessante. Cosa trovi attraente in questo? La corsa mattutina attraverso i campi è così tranquilla. Posso immaginare. Deve essere rinfrescante rispetto alla vita di città. Esattamente. Inoltre c'è un senso di comunità tra i vicini. È vero? Pensi che ti piacerebbe vivere in campagna? Potrei. Sarebbe bello fuggire dal trambusto. Di sicuro. Inoltre, puoi goderti attività all'aria aperta come l'escursionismo. Sì, e le stelle di notte sono molto più chiare là fuori. Lezione 23. Magia parigina. Buongiorno Anna, sei mai stata a Parigi? No, ma ho sempre desiderato andarci. Com'è? Parigi è magica. L'architettura è mozzafiato. Ho visto le foto della Torre Eiffel. Sembra sbalorditivo. Lo è davvero. Non dimenticare di provare anche l'autentica cucina francese. Assolutamente. Che piatto consiglieresti? Devi provare le lumache e i croissant. Sono deliziosi. Yum. Anche a me piacerebbe concedermi qualche pasticcino. Parigi è il paradiso dei buongustai. Ti divertirai moltissimo. Lezione 24. Trovare l'autobus. Ehi Anna, puoi dirmi quale autobus va al centro città? Sicuro. L'autobus numero 12 ti porterà lì. Grande. Quanto spesso viene eseguito? Arriva ogni 15 minuti, quindi non dovrai aspettare molto. È conveniente. È affollato di solito. Può darsi da fare nelle ore di punta, ma è gestibile. Buono a sapersi. Pianificherò di viaggiare durante gli orari, non di punta. Lezione 25. Superare le sfide. Buongiorno Anna, stavo riflettendo sulla mia recente esperienza escursionistica. Sembra intrigante. Quello che è successo? All'inizio ho lottato, attraverso il mio corpo sono salito fino alle ginocchia. Deve essere stata dura. Hai continuato? Sì, l'ho spinto attraverso le cosce, ma era abbastanza lontano. È impressionante che tu non ti sia arreso. Grazie. Mi hai insegnato molto sulla perseveranza. Assolutamente. Le sfide ci aiutano a diventare più forti. Sono d'accordo. Non vedo l'ora di riprovare la prossima volta. Lezione 26. Cercare la pace. Ehi Anna, ho pensato a quanto possa essere difficile cercare la pace tra parti opposte. Questo è un argomento profondo. Perché pensi che sia così difficile? Per alcuni è apparentemente incomprensibile che qualcuno voglia mediare. Ha senso. Le persone spesso si aggrappano fortemente alle proprie convinzioni. Esattamente, ma trovare un terreno comune è così importante. Sì,
Può portare alla comprensione e alla cooperazione. Come possiamo incoraggiare un maggiore dialogo tra punti di vista diversi? Forse potremmo organizzare discussioni comunitarie per favorire la comunicazione. È un'ottima idea. Le conversazioni aperte possono aiutare a colmare le lacune. Lezione 27. Dire di no. Buongiorno Anna, hai sentito il detto? Di solo no alle droghe. Sì, è un messaggio potente. Cosa ne pensi? In America è ampiamente riconosciuto come un buon detto. Assolutamente. Incoraggia le persone a fare scelte sane. È importante promuovere la consapevolezza sui pericoli della droga. Decisamente. L'educazione è fondamentale per la prevenzione. Come pensi che possiamo diffondere questo messaggio in modo efficace? Potremmo utilizzare le campagne sui social media per raggiungere più persone. Sembra una strategia intelligente. Lezione 28. Prepararsi per il futuro. Ciao Anna, ho capito che dovrei iniziare anche io a prepararmi per gli esami. È intelligente. Hai già fatto un piano di studi? Non ancora, ma penso che dovrei crearne uno presto. Un buon piano può davvero aiutarti a gestire meglio il tuo tempo. Esattamente. Devo anche aggiornare il mio curriculum per le domande di lavoro. Questo è essenziale. Quali modifiche hai intenzione di apportare? Voglio evidenziare i miei progetti e le mie competenze recenti. Ottima idea. Personalizzare il tuo curriculum può davvero fare la differenza. Inizierò con entrambe le attività questo fine settimana. Lezione 29. Comprendere la legge. Buongiorno Anna, stavo leggendo come funziona la legge riguardo alle accuse ingiuste. Sembra interessante. Cosa hai scoperto? Se viene intentato un caso contro una persona, un giudice ne ordinerà il rilascio se non è accusata di un crimine. Questa è una protezione cruciale nel nostro sistema legale. Sì, garantisce che persone innocenti non vengano ingiustamente imprigionate. È importante sostenere la giustizia e l'equità. Come pensi che possiamo garantire che le persone comprendano i loro diritti? Magari attraverso seminari comunitari o programmi di assistenza legale. Sembra un ottimo modo per dare potere alle persone. Lezione 30. Incontro. Ciao Anna, suona bene. Come ti riconoscerò quando ci incontreremo? Indosserò una giacca blu, quindi dovrei essere facile da individuare. Grande. E tu? Cosa cercherò? Avrò una sciarpa rossa e un grande sorriso. Perfetto. Possiamo anche fare qualche foto insieme. Assolutamente. Adoro catturare ricordi con gli amici. Anche io. Hai un posto preferito per le foto? Il parco in riva al lago è bellissimo, soprattutto al tramonto. Sembra adorabile. Assicuriamoci di andare lì. Lezione 31. Migliorare la comunicazione. Buongiorno Anna, ho pensato a come migliorare le mie capacità di comunicazione telefonica. È un grande obiettivo. Qualche idea su come iniziare? Un consiglio è quello di preparare uno script prima delle chiamate importanti. Ha senso. Può aiutarti a rimanere concentrato e calmo. Esattamente. È utile anche esercitarsi con un amico.
Sì, il gioco di ruolo può aumentare la tua sicurezza. L'hai mai fatto? Io ho. È davvero utile ottenere feedback. Lo proverò sicuramente. Grazie per il consiglio. Lezione 32. Divertimento inaspettato. Ehi Anna, ieri ho avuto un'esperienza interessante. Veramente? Quello che è successo? Ho incontrato qualcuno che all'inizio sembrava cattivo, ma poi ha iniziato a parlarmi. È sorprendente. Cosa ha cambiato il suo comportamento? La sua faccia cattiva è scomparsa e abbiamo finito per ridere. È fantastico. A volte le prime impressioni possono essere fuorvianti. Esattamente. Ci siamo divertiti tantissimo condividendo storie. È incredibile come una semplice conversazione possa rompere il ghiaccio. Sono d'accordo. Sono felice di aver preso l'iniziativa di parlare con lei. Lezione 33. Luci della città. Buongiorno Anna, adoro vedere le luci della città di notte. Sembra perfetto. C'è qualcosa di magico in questo. Sì, le luci scintillanti fanno sembrare tutto vivo. Hai un posto preferito per goderti il panorama? Il tetto di quel bar in centro è fantastico. Ne ho sentito parlare. Dovremmo andarci insieme qualche volta. Decisamente. Sarebbe fantastico rilassarsi e ammirare il paesaggio. Non vedo l'ora. Organizziamo presto una serata fuori. Sembra un piano. Non vedo l'ora. Lezione 34. Scelte gustose. Ehi Anna, sembra delizioso. Diamo un'occhiata al menù di quel nuovo locale cinese in centro. Ottima idea. Ho sentito che i loro gnocchi sono fantastici. Adoro gli gnocchi. Pensi che abbiano opzioni vegetariane? Lo spero. È sempre bello avere scelte per tutti. Assolutamente. Cos'altro dovremmo provare lì? Magari potremmo ordinare anche del riso fritto e degli involtini primavera. Sì, sarebbe un pasto perfetto. Dovremmo andare a pranzo. Lezione 35. La leadership vince. Buongiorno Anna, ho riflettuto sul mio percorso di leadership. Questo è un approccio proattivo. Qualche vittoria iniziale che puoi condividere? Sì, recentemente ho organizzato una riunione di squadra che ha migliorato la comunicazione. È fantastico. Come hanno risposto tutti? Sembravano più coinvolti e aperti alla condivisione di idee. È un ottimo segno. Hai fissato nuovi obiettivi. Successivamente voglio concentrarmi sulla creazione di fiducia tra i membri del team. La fiducia è essenziale per il lavoro di squadra. Sei sulla strada giusta. Grazie. Sono entusiasta di vedere come si svilupperà. Lezione 36. Avventure corali. Ehi Anna, stavo pensando di cantare di più. Sembra divertente. Troviamo un coro nelle vicinanze. Sembra perfetto. Non vedo l'ora di unirmi e incontrare nuove persone. Cantare in gruppo è una bellissima esperienza. Sì, è un modo meraviglioso per creare armonia insieme. Hai in mente qualche coro specifico? Ho sentito che c'è un coro comunitario che accoglie tutti. Controlliamo il loro programma e iscriviamoci. Non vedo l'ora.
Lezione 37. Comodo ed elegante. Buongiorno Anna, sto cercando dei vestiti comodi ma eleganti. Bene, sei fortunato. Abbiamo molte opzioni da queste parti. È fantastico. Quali stili consigli? Abiti casual e maglioni morbidi sono sempre una buona scelta. Adoro quell'idea. Pensi che abbiano buone dimensioni? La maggior parte dei posti soddisfa diversi tipi di corporatura, quindi dovresti trovare qualcosa. Perfetto. Andiamo a fare shopping questo fine settimana. Lezione 38. Percorsi di carriera. Ehi Anna, hai mai pensato di diventare una chef? Sembra interessante. Ci sono così tanti posti in cui lavorare e così tanti lavori da fare. Esattamente. Potresti lavorare in ristoranti, hotel o persino organizzare eventi. E puoi essere creativo con il cibo. Qual è il tuo piatto preferito da cucinare? Adoro fare la pasta da zero. È così soddisfacente. È impressionante. Ho sempre desiderato imparare a fare il pane fatto in casa. Fare il pane è un'arte. Dovremmo fare un corso di cucina insieme. Lezione 39. Storia vichinga. Buongiorno Anna, sapevi che gradualmente i vichinghi si convertirono al cristianesimo? Veramente? È affascinante. Cosa ha portato a questo cambiamento? Cominciarono a vedere i vantaggi di stabilirsi e commerciare invece di razziare. Ha senso. Hanno anche smesso di razziare le città, giusto? Sì, ha cambiato la loro cultura in modo significativo. È interessante come le religioni possano influenzare le società. Assolutamente. Mostra quanto gli esseri umani possono essere adattabili. Lezione 40. Vita aliena. Ehi Anna, credi che ci siano esseri intelligenti su altri pianeti? Penso che sia possibile. L'universo è così vasto. Cosa ne pensi? Sono d'accordo. Ma anche se questi esseri esistessero, è difficile immaginare come vivano. Sì, la loro tecnologia e il loro stile di vita potrebbero essere completamente diversi dai nostri. Esattamente. Solleva tante domande anche sulla comunicazione. Giusto. Come potremmo capirli? Sarebbe una sfida, ma anche un'entusiasmante opportunità di scoperta. Lezione 41. Visita alla biblioteca. Buongiorno Anna, ci sono dei punti di riferimento vicino alla biblioteca. Sì, c'è un parco proprio di fronte. Sembra carino. Potremmo fare un picnic dopo aver studiato. Ottima idea. Il parco è perfetto per rilassarsi e godersi la natura. Adoro stare all'aria aperta, soprattutto quando il tempo è bello. Lo stesso qui. Inoltre, è una bella pausa dallo studio. Pensiamo di andarci dopo la nostra prossima sessione di studio. Lezione 42. Fusione del fitness. Ehi Anna, ho appena iniziato un nuovo programma di allenamento. Sembra eccitante. Cosa comporta? Bene, combina esercizi HIIT con allenamento per la forza e si concentra sulla forma fisica generale. È un ottimo mix. L'IT è così efficace per bruciare calorie. Lo sa. Inoltre l'allenamento della forza aiuta a costruire i muscoli. Esattamente. Quanto spesso pensi di fare questo allenamento? Il mio obiettivo è 3 o 4 volte a settimana. È un piano solido. È importante rimanere coerenti.
Sì, spero di vedere presto dei buoni risultati. Lezione 43. Domande di lavoro. Buongiorno Anna, ultimamente sto lavorando al mio curriculum. È intelligente. Su cosa ti stai concentrando? Sto cercando di evidenziare i miei risultati e il modo in cui si collegano alla posizione che desidero. Questa è la chiave. Personalizzare il tuo curriculum può davvero fare la differenza. Esattamente. Hai fatto domanda per qualche lavoro di recente? Sì, ho fatto domanda per alcuni stage. Sono emozionato. È fantastico. Che tipo di stage stai cercando? Voglio qualcosa nel marketing o nei media. Buona fortuna. Sono sicuro che li impressionerai con le tue abilità. Lezione 44. Gli hobby contano. Ehi Anna, ho pensato a quanto sia importante avere interessi diversi. Sono d'accordo. È molto gratificante avere vari hobby. Esattamente. Ti aiutano a crescere e a incontrare nuove persone. Quali hobby ti piacciono di più? Adoro dipingere e fare escursioni. E tu? Mi piace suonare la chitarra e leggere. Sono fantastici. Ogni hobby porta qualcosa di unico nella tua vita. Lezione 45. Tesori della biblioteca. Buongiorno Anna, sapevi che in biblioteca ci sono anche i compact disc? Veramente? Questo è figo. Che tipo di musica hanno? Hanno di tutto, dal classico al contemporaneo. Lo adoro. Ho una tessera della biblioteca, quindi posso procurarmi libri e CD. È perfetto. È un ottimo modo per esplorare nuova musica. Sì, dovrei dare un'occhiata a qualche nuovo album. Andiamo insieme in biblioteca qualche volta. Lezione 46. Gusti esotici. Ehi Anna, stasera ho voglia di qualcosa di esotico. Sembra divertente. Che ne dici del cibo thailandese o indiano? Adoro entrambi. Il curry verde thailandese è uno dei miei preferiti. È delizioso. Mi piace il pollo indiano al burro. Ottima scelta. Preferisci il cibo piccante? Io faccio. Più spezie. Meglio è. E tu? Mi piace un po' di spezie ma non troppo. Questo ha senso. Potremmo provare un posto che offra una varietà. Sì, proviamo un ristorante che serva entrambe le cucine. Lezione 47. Piani per la cena. Buongiorno Anna, ricordi l'ultima volta quando era ora di tornare a casa? Sì, certamente. È stata una serata divertente. Sarebbe venuta a casa mia per cena, vero? Esattamente. Alla fine cosa hai cucinato? Ho preparato la pasta con un sugo di pomodoro fresco. Sembra delizioso. Le è piaciuto? L'ha adorato. Dopo abbiamo anche mangiato il dessert. Cosa c'era per dessert? Mousse al cioccolato. È stato un successo. Lezione 48. L'ora del tè. Ehi Anna, ieri non ho finito il tè. Veramente? Quello che è successo? Mi sono distratto e ho finito per buttarlo via. È un peccato. Ti è piaciuto il tè? Sì, era una miscela di erbe. Ho lavato la tazza dopo. Buona idea. È bello mantenere le cose pulite.
Decisamente. Mi assicurerò di godermi la mia prossima tazza. Forse potremmo fare una degustazione di tè insieme. Mi piacerebbe. Pianifichiamo presto un appuntamento per il tè. Lezione 49. Connessioni con la natura. Buongiorno Anna, hai mai vissuto la natura in un modo unico? Assolutamente. Adoro fare escursioni in montagna. Sembra fantastico. Usi qualche attrezzatura speciale? Porto sempre con me un buon paio di scarponcini da trekking e una borraccia. Quelli sono essenziali. Mi piace anche prendere una macchina fotografica per catturare i panorami. È un'ottima idea. La fotografia naturalistica è così gratificante. Sì, mi aiuta ad apprezzare la bellezza che ci circonda. Lezione 50. Pianificazione del cambiamento. Ehi Anna, stavo pensando a come essere più organizzato. È un'ottima idea. Qual è il tuo piano? Voglio suddividere le attività in passaggi più piccoli. Lo rende meno opprimenti. Assolutamente. Questo approccio può davvero aiutare a concentrarsi. Sto anche pensando di utilizzare un pianificatore per tenere traccia di tutto. Sembra utile. Hai mai provato i pianificatori digitali? Non l'ho fatto, ma ho sentito che possono essere molto efficaci. Decisamente. Spesso hanno promemoria e sono facili da organizzare. Prenderò sicuramente in considerazione di provarlo. Lezione 51. Scelte ecologiche. Buongiorno Anna, capisco le tue preoccupazioni sull'ambiente. È un argomento così importante. Cosa pensi che dovremmo fare? Dovremmo adottare misure per ridurre la nostra impronta di carbonio. Sì, azioni semplici come il riciclaggio possono fare una grande differenza. Assolutamente. Che ne dici di usare più spesso i mezzi pubblici? È un'ottima idea. Aiuta a ridurre il traffico e l'inquinamento. Potremmo anche promuovere il carpooling. Esattamente. Ogni piccola azione conta per la sostenibilità. Rendiamoci un obiettivo, quello di essere più ecologici insieme. Lezione 52. Consapevolezza delle allergie. Dai Anna, hai notato più persone con allergie ultimamente? Sì, sembra che tutti ne siano colpiti. Portano in giro fazzoletti e si soffiano il naso in continuazione. È vero, vedo spesso persone con gli occhi che lacrimano e la gola irritata. Mi chiedo cosa lo stia causando. È polline stagionale. È probabile. Le allergie possono essere davvero fastidiose. Hai mai provato qualche rimedio per le allergie? Di solito prendo antistaminici, ma possono darmi sonnolenza. So cosa intendi. Anche i rimedi naturali potrebbero aiutare. Lezione 53. Pianificazione delle vacanze. Buongiorno Anna, presto avrò circa un mese di ferie del lavoro. È emozionante. Hai qualche programma per il tuo viaggio? Sto pensando di viaggiare in Europa. Cosa ne pensi? L'Europa sembra fantastica. Puoi esplorare così tante culture. Esattamente. Con un mese posso avere un itinerario rilassato. Questo è il modo migliore di viaggiare. Qualche paese specifico in mente? Mi piacerebbe visitare l'Italia e la Francia. E tu? Ho sempre desiderato andare in Giappone. Sarebbe un'avventura.
Pianifichiamo insieme i nostri viaggi da sogno. Lezione 54. Vita sostenibile. Ehi Anna, hai sentito parlare di vita sostenibile? Sì, si tratta di adottare abitudini ecocompatibili, giusto? Esattamente. Aiuta a ridurre gli sprechi e a preservare le risorse. Adoro quell'idea. Quali sono alcuni modi semplici per iniziare? Cose semplici come l'uso di borse riutilizzabili e la riduzione della plastica possono aiutare. E anche coltivare le proprie erbe aromatiche è un'ottima idea. Sì, è gratificante e aggiunge sapori freschi ai pasti. Dovrei provarlo. Altri suggerimenti? Che ne dici del compostaggio? Trasforma gli scarti di cucina in terriccio utile. Lezione 55. Piani di viaggio. Buongiorno Anna, il nostro non era di volo e a 10:23 in arrivo alle 14:00 del 10. Fatto! Sei entusiasta del viaggio? Assolutamente. Non vedo l'ora di esplorare nuovi posti. Qual è la prima cosa che vuoi fare quando arriviamo? Mi piacerebbe visitare i mercati locali e provare lo street food. Sembra delizioso. Anch'io voglio fare tante foto. Sì, catturare i ricordi è così importante. Non dimenticare di portare un power bank per la tua fotocamera. Buona idea. Mi assicurerò che sia carico e pronto all'uso. Lezione 56. Modi divertenti per esercitarsi. Ehi Anna, ho pensato a modi divertenti per esercitarmi. È fantastico. Che idee hai? Le persone possono andare in bicicletta o sollevare pesi per l'allenamento della forza. Queste sono buone opzioni. Mi piace anche ballare come allenamento. Ballare è così divertente. Non sembra affatto esercizio fisico. Esattamente. E lo yoga? È ottimo per la flessibilità. Sì, ho sentito che può anche aiutare con il rilassamento. Dovremmo provare una lezione di danza o yoga insieme. Sembra fantastico. Cerchiamo alcune classi nelle vicinanze. Lezione 57. Restare connessi. Buongiorno Anna, durante il viaggio come pensi di rimanere in contatto con la famiglia? Di solito invio loro messaggi o utilizzo le videochiamate. Aiuta a rimanere in contatto. È un'idea intelligente. Anche a me piace inviare foto. Sì, condividere le esperienze li fa sentire coinvolti. Esattamente. È bello sentire le loro reazioni in tempo reale. Inoltre, aiuta a ridurre la nostalgia di casa. Decisamente. Mi assicurerò di effettuare il check-in regolarmente. Lezione 58. Consapevolezza sulla salute. Ehi Anna, nessuno dovrebbe soffrire di cancro ai polmoni. Sono completamente d'accordo. È una malattia così grave. Le persone dovrebbero essere informate sui rischi del fumo. Sì, il fumo è una delle cause principali. La consapevolezza può salvare vite umane. Cos'altro pensi che la gente dovrebbe sapere? Dovrebbero comprendere l'importanza dei controlli regolari. Esattamente. La diagnosi precoce può fare un'enorme differenza. E anche promuovere uno stile di vita sano è fondamentale. Decisamente. Mangiare bene e fare attività fisica può aiutare a prevenire molte malattie. Lezione 59. Scelte di moda. Buongiorno Anna, ho trovato degli outfit fantastici in negozio. Oh veramente?
Che aspetto hanno? Sembrano perfetti. Voglio provarli con un top e una collana. Sembra elegante. Pensi che corrisponderanno? Credo di sì. I colori sono complementari. È fantastico. Gli accessori possono davvero valorizzare un outfit. Esattamente. Si tratta di trovare i pezzi giusti. Fammi sapere come va quando li provi. Lo farò. Sono entusiasta di vedere l'aspetto finale. Lezione 60. Trovare aiuto. Ciao Anna, c'è una farmacia da queste parti? Sì, ce n'è uno all'angolo. È abbastanza conveniente. Perfetto. Devo prendere delle medicine. Sai cosa stai cercando? Solo un po' di medicina per il raffreddore. Mi sento giù di morale. Spero che ti sentirai meglio presto. Grazie. Prenderò anche alcune vitamine per un supporto extra. Lezione 61. Prospettiva sulla vita. Buongiorno Anna, hai mai pensato a come le persone percepiscono il successo in modo diverso? Sì, è affascinante. Ognuno ha la propria definizione. Esattamente. Dopotutto è solo finzione. Vero, ciò che una persona trova appagante, un'altra potrebbe non farlo. E anche se potrebbe non essere molto bello, riflette quanto siano diverse le nostre vite. Assolutamente. Esperienze diverse modellano le nostre opinioni. Penso che abbracciare queste differenze sia essenziale per la crescita. Lezione 62. Tradizioni festive. Anna, sapevi che il giorno del ringraziamento cade l'ultimo giovedì di novembre? Sì, è un momento meraviglioso per riunirsi con la famiglia. Assolutamente. E subito prima c'è Halloween. Adoro Halloween. I costumi e le decorazioni sono così divertenti. Anche io. Di solito ti vesti bene per questo. Sì, provo a inventare costumi creativi ogni anno. Sembra eccitante. Da cosa ti vestivi l'anno scorso? Ero una strega con un cappello scintillante. E tu? Sono andato come un fantasma. Semplice ma efficace. Lezione 63. Divertimento fitness. Buongiorno Anna, sembra un buon riscaldamento. Giusto. Prepara tutti per l'allenamento. Potremmo anche allestire un'area di allenamento a circuito. È un'idea fantastica. L'allenamento a circuito lo mantiene interessante. Esattamente. Permette a tutti di provare diversi esercizi. E possiamo regolare l'intensità in base ai livelli di forma fisica. Sì, in questo modo tutti possono partecipare e divertirsi. Assicuriamoci di includere anche della musica divertente. Ottima idea. La musica aumenta sempre l'energia durante gli allenamenti. Lezione 64. Intervista ai nervi. Anna, ho un colloquio la prossima settimana. È snervante. Capisco. Le interviste possono essere davvero stressanti. Avete qualche consiglio per aiutarmi nella preparazione? Decisamente. Esercitati in anticipo sulle domande comuni dell'intervista. Sembra utile. Farò anche ricerche sull'azienda. Sì, conoscere l'azienda dimostra il tuo interesse. Dovrei vestirmi in modo formale o casual?
È sempre meglio vestirsi in modo un po' più formale per un colloquio. Grazie, Anna. Mi sento già più sicuro. Lezione 65. Strumenti musicali. Arianna, hai mai suonato uno strumento musicale? Sì, suonavo il flauto. E tu? Per un po' ho suonato il corno francese. Questo è figo. Adoro il suono del corno francese. Grazie. È unico proprio come l'armonica. Giusto. Un flauto, un corno francese e un'armonica sono tutti strumenti in cui suoni. Esattamente. Ognuno ha il suo stile e il suo suono. Suoni ancora qualche strumento adesso? Non regolarmente, ma mi piacerebbe riprenderlo un giorno. Lezione 66. L'impatto sui bambini. Ehi Anna, ho letto qualcosa di scioccante sui bambini nelle zone di conflitto. Ciao Giovanni, cosa hai scoperto? Molti bambini che non vengono uccisi sul colpo soffrono ancora immensamente. È straziante. Quanti ne sono colpiti? Si stima che altri 1200 al mese debbano affrontare gravi difficoltà. È devastante. Dobbiamo aumentare la consapevolezza sulla loro situazione. Sì, l'istruzione e il sostegno sono fondamentali per la loro ripresa. Assolutamente. Aiutarli a guarire può cambiare il loro futuro. Per noi è importante difendere i loro diritti e bisogni. Lezione 67. Conversazioni fruttuose. Buongiorno Anna, ti piace la frutta? Ehi Giovanni? Sì, adoro la frutta, sono sani e deliziosi. Qual è il tuo frutto preferito? Penso che i mango siano i miei preferiti. Sono così dolci e succosi. I manghi sono fantastici. Mi piacciono anche le mele, sono così croccanti. Sì, e sono perfetti per uno spuntino in movimento. Esattamente. Hai provato a fare i frullati? Io ho. Sono un ottimo modo per mescolare insieme diversi frutti. Assolutamente. Puoi aggiungere anche lo yogurt per creare cremosità. Lezione 68. Considerare le opzioni. Ehi Anna, stavo pensando al nostro progetto. Ciao Giovanni, certo. Cosa hai in mente? Bene, penso che dovremmo considerare diverse strategie per migliorare i nostri risultati. È un'ottima idea. Quali strategie hai in mente? Forse incorporare una maggiore collaborazione di squadra potrebbe aiutare. Sono d'accordo. Quando tutti condividono le proprie idee, possiamo trovare soluzioni migliori. Esattamente. Potremmo anche impostare check-in più frequenti per monitorare i progressi. Sì, in questo modo possiamo risolvere tempestivamente eventuali problemi. E dovremmo celebrare i piccoli risultati per mantenere la squadra motivata. Assolutamente. Il riconoscimento può davvero sollevare il morale. Sono entusiasta di implementare questi cambiamenti. Lezione 69. Azioni e ascolto. Buongiorno Anna, ho visto alcune azioni intraprese di recente riguardo al cambiamento climatico. Ehi John, giusto, ma la strada è ancora lunga. Esattamente. Spero che il governo ascolti più attentamente gli esperti. Sì, gli scienziati hanno informazioni preziose che dovrebbero guidare le politiche. E abbiamo bisogno del coinvolgimento della comunità per spingere verso questi cambiamenti. Assolutamente.
I movimenti di base possono avere un impatto significativo. Cosa pensi che i singoli individui possono fare per contribuire? Azioni semplici come ridurre gli sprechi e risparmiare energia aiutano molto. Sì, ogni piccolo sforzo conta nel quadro più ampio. Lezione 70. Sfide familiari. E Anna, ho letto di famiglie che affrontano sfide. Ciao John, sembra una cosa seria. Che tipo di sfide? Questi includevano maltempo, incendi di erba delle praterie e persino la malaria. È dura. I disastri naturali possono sradicare completamente le famiglie. Sì, e anche problemi di salute come la malaria possono essere devastanti. È straziante vedere le famiglie lottare con tali circostanze. Dobbiamo sostenere le organizzazioni che aiutano queste famiglie a ricostruirsi. Decisamente. La consapevolezza è la chiave per guidare il cambiamento e il sostegno. Spero che sempre più persone si impegnino ad aiutare chi ha bisogno. Lezione 71. Scegliere le scarpe giuste. Buongiorno Anna, che tipo di scarpe dovrei indossare per l'evento? Ehi John, ti consiglio di optare per scarpe eleganti lucide. Sembra di classe. Dovrei andare con il nero o il marrone. Dipende dal tuo outfit, ma il nero è solitamente più formale. Cotto. Li abbinerò ad un abito allora. Ottima scelta! Assicurati che siano comodi per tutta la posizione in piedi. Sì, la comodità è importante. Voglio godermi l'evento. Assolutamente! Avrai un aspetto elegante e ti sentirai bene allo stesso tempo. Grazie per il consiglio. Lo apprezzo. Lezione 72. Preferenze personali. Ciao Anna, hai qualche cibo preferito? Ciao Giovanni, assolutamente. È tutta una questione di preferenze personali. E tu? Mi piace molto la cucina italiana, soprattutto i piatti di pasta. La pasta è deliziosa. Hai trovato qualche preferito? Sì, adoro gli spaghetti alla carbonara. È cremoso e saporito. Sembra fantastico. Preferisco opzioni più leggere, come le insalate. Anche le insalate sono fantastiche. Cosa ti piace aggiungere al tuo? Di solito aggiungo verdure miste, pomodorini e una bella vinaigrette. Sembra rinfrescante. Dovrei provare quella combinazione. Lezione 73. Pianificare in anticipo. Buongiorno Anna, hai qualche programma di viaggio in arrivo? Ehi Giovanni? Sì, sto programmando un viaggio la prossima settimana. Sembra eccitante. Hai tracciato il tuo percorso. Pianifico sempre il mio percorso in anticipo per evitare ritardi. Mossa intelligente. Hai delle fermate specifiche lungo il percorso. Sì, voglio visitare alcuni parchi nazionali e provare il cibo locale. È un'ottima idea. Esplorare la cucina locale è sempre divertente. Esattamente. Rende il viaggio più memorabile. Non vedo l'ora di sapere tutto sulle tue avventure. Lezione 74. Pianificazione piacevole. Ciao Anna, come va la pianificazione del tuo evento? Ciao John, è comunque piacevole. Sto facendo buoni progressi. È fantastico sentirlo. Qual è il tuo prossimo passo? Devo finalizzare la lista degli invitati e inviare gli inviti. Sembra importante.
Mi assicurerò di tenerlo a mente mentre pianifico la mia parte. Sì, è fondamentale avere tutto organizzato. Hai un tema per l'evento? Sto pensando al tema di una festa in giardino. Sarà adorabile. Sembra bellissimo. Sono sicuro che sarà un successo. Lezione 75. Rilevare i verdi. Buongiorno Anna, stavo pensando di mangiare più sano. Ehi John, è un bellissimo obiettivo. Cosa stai considerando? Voglio incorporare più verdure nella mia dieta. Buon consiglio. Usare i tuoi sensi può aiutarti a goderteli di più. Come mai? C'è qualcosa di specifico riguardo ai verdi? Assolutamente. Le verdure fresche hanno colori vivaci e consistenze croccanti. Vedo. Li rende più attraenti. Sì, inoltre, l'aggiunta di un po' di condimento può esaltarne il sapore. Lo proverò sicuramente. Grazie per il consiglio. Lezione 76. Idee intriganti. Ehi Anna, stavo pensando alla nostra ultima discussione. Ciao John, abbiamo pensieri molto interessanti, vero? Assolutamente. Trovo intrigante come le nostre prospettive possano differire. Sì, apre tantissime possibilità di collaborazione. Esattamente. Qual è qualcosa che hai trovato particolarmente intrigante di recente? Sono affascinato da come la tecnologia sta plasmando l'istruzione. È un argomento fantastico. Ho notato che l'apprendimento online sta diventando più popolare. Lo è davvero. Offre alle persone l'accesso a risorse che altrimenti non avrebbero. Vero. Consente inoltre esperienze di apprendimento personalizzate. Lezione 77. Rimanere in salute durante il viaggio. Buongiorno Anna, mi sto preparando per il viaggio della prossima settimana. Ehi John, sembra emozionante. Come pensi di mantenerti in salute durante il viaggio? Ho intenzione di bere acqua in bottiglie ed evitare il cibo da strada. Scelta intelligente. Rimanere idratati è fondamentale. Cos'altro farai? Preparerò anche spuntini salutari come noci e frutta. È un'ottima idea. È importante avere opzioni nutrienti. Sì, voglio mantenere alta la mia energia mentre esploro. Decisamente. Hai in programma qualche attività specifica? Non vedo l'ora di fare escursioni e visitare i mercati locali. Lezione 78. Servizi di mercato. Ehi Anna, ho letto delle industrie dei servizi. Ciao Giovanni, davvero? Cosa hai trovato interessante? Ho imparato che i servizi sul mercato aperto funzionano in modo simile ad altri settori. Sì, ha senso. Crea una sana competizione. Esattamente. Ciò riduce significativamente il libro paga dei proprietari. È affascinante il modo in cui le dinamiche del mercato influenzano le operazioni aziendali. Giusto. Incoraggia l'efficienza e l'innovazione. E consente ai consumatori di beneficiare di servizi migliori. Penso che sia essenziale per la crescita economica. Lezione 79. Arredamento rustico. Buongiorno Anna, stavo pensando al nostro progetto di interior design. Ehi John, cosa hai in mente? Mi piacerebbe aggiungere un tocco rustico all'arredamento generale. Hai ragione.
può creare un'atmosfera calda e invitante. Possiamo anche incorporare materiali naturali come legno e pietra. Assolutamente. Questi elementi migliorerebbero l'atmosfera rustica. E magari qualche mobile vintage per completare il look. Ottima idea. Aggiungerà carattere e fascino allo spazio. Sono entusiasta di vedere come tutto si mette insieme. Lezione 80. Forniture essenziali. Ehi Anna, stavo proprio pensando al nostro viaggio in campeggio. Ciao John, hai portato le provviste essenziali? Sì, ho preparato la tenda, i sacchi a pelo e il cibo. Grande. Che cibo hai portato? Ho portato delle mele, della lattuga e dei pomodori. Suona bene. Abbiamo bisogno anche di cipolle e peperoni per l'insalata. Buona idea. Le verdure fresche renderanno i pasti più gustosi. Assolutamente. Hai incontrato persone interessanti durante il tuo ultimo viaggio? Sì, ho incontrato un gruppo di escursionisti che hanno condiviso alcune storie incredibili.